Assurdo, abbiamo tolto la zecchetta che aveva Girella ed era ancora viva, con la schifezza. Vero Girella che era ancora viva? Che schifo questa zecca di Marta. Eh, dimmi. Sì, sono qua. Sì, sì. Aveva una zecca Girella. Viva, ancora viva attaccata. La sto pulendo. Ti rendi conto? Ancora una zecca viva, meno male che io li guardo tutti da cima a fondo, ghiattini. Ancora a lei. Ieri gli ho dato tempo di tranquillizzarsi, ma io ho fatto molte cose. E non girano male. E non girano male. No, no. Ora si vedeva.